Secondo le statistiche di YouTube, solo l'1% di chi guarda i miei video è iscritto al canale. Mi aiuteresti molto se decidessi di iscriverti ora. Grazie! Oh no, io ho mangiato questo gioco e questa. Però, buono. E ne vede schermo nero! Io ho visto! Che è successo a nonna? Qui la mente. Ah ok, posso gifare gli amboni? Ok. Eeeh, va bene. È come un baccana della ragazzina però. Eh vabbè, mortacci tua, ma quanto ci spero! Vai! Non posso scavare, molto probabile in realtà. Ok. Ma bene a me. Poi non so, cara chat e cari stalloni! No, parco Dio! Dietro, sparano col gioco. Ah, domani è andando troppo, domani è andando troppo, domani non c'è. No, vabbè, zanzate, le devo girare, non è quello, no, le devo girare, le devo girare! atro, domani è andando troppo, domani è andando troppo, domani è andando troppo. No, no, no! Non è andando troppo! No, no, no! Ho presunto due volte! E' sero cascato dalla nave, non è andato! Oddio, cane! Sto, ti stas... Brotero! Brotero questo è come quando Steven Hookin si alzava dalla sedia! Brotero! No, questa si! Quando mi sono svegliata stavo tutta da sola! Mmm oh si! Te capisco! Paimon veramente ha creato tutto ciò! Mmm Paimon vorrebbe farti da guida dai, voglio essere una bella guida! Dovremmo muoverci Dai vieni da Paimon Abbiamo ancora una volta vinto Abbiamo ancora una volta vinto Il re Il re di Youtube E il re di Twitch Per creare Il re di social Nuovo così Coipotare alle orecchie Orecchio destro Ma lo è l'inizio Vuole rompere il cazzo Mi dovete fare Solo un unico favore Mi potete provare a fare Una clip Adesso mentre c'è il rumore di gioco E vedere se si sente Per favore Che vi chiedo E uno mi risponde no Senza aver fatto la clip E io Tua madre E io Tu madre l'ammezzo È fatto buono È fatto buono È stato tranquillo È facile È vinta Scalica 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 No tranquillo Te lo scuola Allora Eh Mi sono all'unico Il spazio Ragazzi è cambiato l'aria One new E l'uomo No ragazzi ragazzi Abbiamo aperto Gianco in mare Gianchi Ma fermi un attimo C'è già il commercio No È solo una conna È il phone È il phone Ma è una nave Non una macchina Ferma No Se perdi il coda Il coda Senti Qui il pazzisco Già Ti devi fare il coglione Guarda Aspetta Si trova subito Una similitudine strana Pronti Allora come si chiama il jogo Tokyo Olympics 2020 Ciao comunque Gianmarco Piacere Farenzi il rosso Senza capelli Ma non è vero Ma non è vero No Ragnar Regà No Ragnar Buonasera Comunque Buonasera Buonasera Non fare niente Guarda che mossa Ma che mozza Che cazzo di mossa Però Hai attivato la torre centrale No va bene Mi sto zitto Io mi sto zitto Tu non ti sei accorto Di quello che hai fatto Bentornati Koki Filippo Bentornati Gabri Grazie per i sab Gabbo Bondoclin Gunnar Perez Leotec Capital Leronex Filippo Ciro Buonvino Mangomega Trota Erifil Edoardo Anne Simone Bentornati e benvenuti Pennetti alla sborra Grazie per i fatti Ci sono Ti ho visto a media award A quanto ti hanno fatto l'elgato Alfie Alfie Ma la lobby è sua Ma tu che dici Ma tu che scemenza Lo faccio così Alfie Alfie Cavello di buccione So completamente cascati davanti Da Dai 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 Aggressività Muscolatura Uovo Io ho dentro di me Un bel Ma no la tua E la del drago No la sia Prendi C'è l'ulta Tutta la morte E' l'ulta Prendi Che vista È perfetta Dai Ma riprendi Voglio una carrellata sul lago Che finisce a inquadrare l'isola E' l'ulta